Buonasera dal Centro Trevi, la Biblioteca Provinciale Claudia Augusta di Bolzano, che ha appunto sede in via Marconi 2, insieme all'Agenzia per l'Ambiente e all'Agenzia Casa Clima, ha il piacere di invitarvi a seguire questa prima conferenza del ciclo Ambiente e Cultura si parlano, un ciclo di conferenze pensato proprio per far conoscere ai cittadini e alle cittadine quello che viene fatto dalla Provincia Autonoma di Bolzano, dai suoi uffici, dai servizi, dalle agenzie, e che viene incontro e trova realizzazione in quelli che sono anche gli obiettivi dell'Agenda 2030. Cosa c'entra la biblioteca? La biblioteca è un'istituzione pubblica aperta a tutti, che non ha un target preciso per quanto riguarda la propria utenza, ma è proprio aperta a tutti. E come tale gioca un ruolo fondamentale in questo perseguire gli obiettivi dell'Agenda 2030, perché può offrire degli strumenti, delle letture, degli stimoli, ma soprattutto anche occasioni di riflessione e di incontro che solo la biblioteca, lasciatemelo dire, può fare e organizzare. Infatti anche quello dell'Agenda 2030 è un cambiamento prima di tutto culturale. È un nuovo modo di concepire la propria vita sulla Terra, il proprio rapporto con gli altri, il proprio rapporto con gli esseri viventi, ma soprattutto anche con le risorse. E in questo la cultura, l'atteggiamento, l'insegnamento, oltre che le tecnologie, hanno un ruolo fondamentale. In questo viaggio di conoscenza siamo accompagnati appunto da professionisti e da professioniste, e questa sera per la prima volta abbiamo con noi l'architetta Bancher dell'Agenzia Casa Clima, che viene insieme diciamo virtualmente anche col dottor Ulrich Santa, che salutiamo, e sarà accompagnata in questa nostra prima serata da Alberto Piero Bon, dal dottor Piero Bon, che conosciamo per avere scritto anche libri di grande successo. Uno di questi è Ho visto cose, tutti i trucchi per rubare in Italia raccontati da un manager pubblico. Allora, la nostra collega architetta Bancher ci parlerà appunto di quello che viene fatto in provincia di Bolzano dall'Agenzia Casa Clima, un'agenzia che con il suo costruire sostenibile ha conosciuto e fa conoscere, direi, a livello nazionale e internazionale quelli che sono i progressi e le eccellenze dell'Alto Adige nell'ambito della costruzione. Ma dall'altra abbiamo appunto questo nostro ospite, che ringrazio tantissimo per la disponibilità, il dottor Piero Bon, che invece ha un'esperienza nelle commissioni per quanto riguarda anche le attività, la gestione di enti pubblici, e quindi ha un'esperienza anche in quello che è la gestione pubblica delle risorse e gli investimenti che vengono fatti. Ringraziamo entrambi i nostri ospiti per la disponibilità. Ricordo che la Biblioteca Provinciale sta attuando un percorso in questo senso, quindi sono numerosissime le letture, i suggerimenti che possiamo offrirvi, le occasioni di approfondimento che mandiamo di settimana in settimana attraverso le nostre newsletter. Per qualsiasi informazione potete rivolgervi alla Biblioteca Provinciale. Ringrazio tutti, cedo la parola ai nostri ospiti e un caro saluto. Grazie. Anzitutto grazie agli organizzatori dell'invito che si svolge di questo evento, che si svolge anche in un bel contesto per il quale sono invidioso, dico la verità, nel senso che amo molto le biblioteche e i luoghi in genere di lettura, di confronto anche culturale, quindi penso sarà anche stimolante sotto questo profilo, evitando magari discorsi pietrosi, ecco, troppo tecnici. Parlavamo prima con l'architetto Bancher, vorremmo evitare di fare insomma una semplice carrellata, fermo restando che l'eccellenza la dimostrerà con le slide e con i discorsi, ma rendere magari dialogante anche questo incontro. Avete detto poc'anzi di esperienze nel settore pubblico, sì è vero, ma esistono anche sfaccettature nel privato che portano del valore aggiunto alle esperienze nel settore pubblico.
Casa Clima, secondo me, per tutta una serie di interventi, iniziative che ha messo in cantiere, ma che ha anche ideato, secondo i 17 obiettivi del 2035 2030, pardon, e i 169 target, i 5P, insomma tutte le cose che trovate e che ormai ci rimbombano anche in testa, ma in maniera abbastanza astratta, ecco, dovremmo arrivare a spiegare anche alla gente quali sono le opportunità e soprattutto le difficoltà operative per attingere a questi aspetti, a queste iniziative sui quali c'è molto interesse. Soprattutto dal punto di vista governativo attualmente noto che c'è maggiore enfasi sulla parte energetica rispetto ad esempio all'idrico e ai rifiuti. È una scelta precisa che deriva anche dall'imperativo di recuperare il terreno perduto nell'autosufficienza energetica, una sorta di autarchia anche nei confronti di approvvigionamenti esteri che risentono di discorsi geopolitici, vedi i nuovi paesi emergenti, ma non solo, gas, petrolio, materie prime, le quali stanno rincarando di non poco conto e che hanno effetti concreti proprio su queste iniziative. Allora, architetto Bancher, dentro questo marasma che poi, insomma, intanto presentiamo Casa Clima. Esatto, un grazie da parte mia per l'invito. Purtroppo il direttore Santa non ha potuto essere qui stasera per motivi di salute, quindi spero di sostituirlo in maniera, diciamo, da poter dare comunque il mio contributo su quello che facciamo e su come vogliamo contribuire anche a questi obiettivi di sviluppo sostenibile di cui si parlava. Abbiamo voluto dare un titolo a questa serata, Pensare globale, agire locale, perché tutti noi sappiamo che ormai siamo in un contesto in cui i temi non sono più temi solo nostri, non sono temi regionali, sono temi che interessano tutto il globo, che però per avere una risposta concreta hanno sempre bisogno di un agire molto locale, direi. Ed è quello che un po' anche l'Unione Europea ci spinge a fare, perché le grandi strategie che vengono lanciate anche a livello europeo trovano sempre di più questa necessità di avere un riscontro poi in un'azione locale che deve essere sostenuta, accompagnata e chiaramente deve essere anche analizzata nelle sue difficoltà che si possono incontrare durante questo percorso, che non è sempre facile. Si parlava appunto di energia, si parlava di efficienza energetica, che sono tornate un po' come tema centrale anche di questo New Green Deal che la von der Leyen ha lanciato con l'idea proprio di rimettere al centro l'energia, quindi energy efficiency first, e soprattutto in un contesto però che guarda l'efficienza energetica non solo più come una problematica strettamente tecnica, ma guarda l'efficienza energetica anche come l'opportunità di cambiare le cose, di cambiare il sistema economico e attorno a questo di creare anche quello che loro chiamano una just transition, cioè la possibilità di coinvolgere un po' tutti, dal cittadino chiaramente in prima battuta in questa trasformazione, non lasciando indietro nessuno, perché questa è un po' l'idea, quello che tutti devono condividere e che tutti devono fare la propria parte. Quindi un'operazione anche culturale. Un'operazione culturale, tant'è che è stata accompagnata anche da questo New Bauhaus, di cui sicuramente avrete sentito parlare, proprio con l'idea di dire la transizione energetica non è un solo tema tecnico, ma deve essere accompagnato dalla bellezza, quindi deve essere accompagnato anche da tutta una spinta culturale a 360 gradi. E questo è un po' l'orizzonte, diciamo, globale in cui ci troviamo ad operare in questo momento. Chiaramente io magari scorro velocemente, così possiamo vedere alcuni spunti che sicuramente sono importanti. Primo di tutto quello di non farci prendere dal panico quando parliamo di temi e di emergenza climatica, ma di vederlo anche come l'opportunità oppure una scommessa per cambiare le cose, per farlo in fretta, visto che comunque ci sono le opportunità anche dal punto di vista finanziario in questo momento. Sicuramente sono stati messi sul piatto molti soldi, non solo a livello nazionale, ma anche a livello globale e quindi può essere un percorso diciamo sicuramente dettato da temi
che esistono, che non possono più essere negati, ma che possono portare sicuramente a nuove opportunità. E in questo senso è importante per noi, che ci occupiamo soprattutto di efficienza energetica per quanto riguarda l'edilizia, questa nuova renovation wave, cioè questa ondata, così l'hanno chiamata, proprio per dare l'idea dell'ampiezza che dovrebbe avere di riqualificazione degli edifici, come primo obiettivo proprio per andare a ridurre le emissioni in questo settore, che rappresenta tuttora uno dei settori più impattanti dal punto di vista appunto delle emissioni, dell'uso di energia e anche di utilizzo di risorse, quindi parliamo di risorse materiali, ma parliamo anche di risorse energetiche per la produzione dei materiali stessi. Chiaramente gli obiettivi sono molto ambiziosi, si parla di un raddoppio del tasso annuo di ristrutturazione, quindi un passare dall'1% attuale almeno a un 2%, più restrittivo ancora per quanto riguarda gli edifici pubblici, almeno 35 milioni di unità immobiliari ristrutturate al 2030 e naturalmente da questo consegue però anche degli aspetti positivi e ricadute soprattutto sul mondo del lavoro, con la creazione chiaramente di nuovi posti di lavoro che dovrebbero essere impiegati appunto in questa renovation wave. Chiaramente Casa Clima come si colloca? Da sempre il nostro tema centrale, come dicevo, è stato l'efficienza energetica, soprattutto nel settore delle costruzioni. Siamo passati via via con gli anni da standard, diciamo, di edifici a basso consumo, quindi quella che era la Casa Clima C, a via via standard sempre più stringenti, arrivando adesso allo standard NZEP, che dovrebbe essere lo standard di riferimento per le nuove costruzioni, ricordando sempre però che quando parliamo di standard non parliamo solo di edifici che consumano poco e che dovrebbero coprire il fabbisogno energetico con energia rinnovabile possibilmente, ma parliamo anche di qualità di quello che noi andiamo a costruire. Chiaramente la qualità si vede poi nei risultati concreti e si vede anche in tante indagini che sono state fatte. Questo era un lavoro portato avanti da Legambiente proprio sulle certificazioni in classe A, che mostravano appunto come tanti edifici che sulla carta erano stati progettati per essere delle classi A, quindi delle classi veramente molto prestanti dal punto di vista energetico, ha presentato poi tutta una serie di problematiche tali per cui il consumo non rifletteva quello che era stato dichiarato. E in questo senso l'Agenzia Casa Clima invece ha puntato molto. Come diciamo spesso, il diavolo si nasconde nei dettagli e i dettagli sono quelli che fanno la buona costruzione. La buona costruzione è quello che fa sì che poi le persone possano vivere non solo risparmiando, ma soprattutto vivere in ambienti confortevoli e chiaramente salubri. Attualmente abbiamo più di 12.000 edifici certificati per quanto riguarda le nuove costruzioni, sono più di 8.000 le ristrutturazioni, quindi riqualificazioni energetiche che sono state certificate con il nostro sigillo di qualità, che appunto in qualità proprio di sigillo di qualità è basato soprattutto su un'attenta analisi di quelli che sono i processi. Quindi quello che ci differenzia forse dalla classica certificazione che è obbligatoria a livello nazionale è proprio lo standard che noi abbiamo introdotto per poter garantire al committente e comunque anche agli attori che sono coinvolti nel processo questa qualità, che parte dall'analisi chiaramente di tutta quella che è la documentazione di progettazione attraverso tutta una serie chiaramente di strumenti a supporto soprattutto del progettista, quindi dalle direttive tecniche ai tool di calcolo, ma anche tool per esempio per la risoluzione dei ponti termici o ultimo nato, questo Pro Casa Clima Hygrotherma per la verifica ad esempio della condensa nel caso di isolamento interno, che è una delle situazioni più tipiche che abbiamo quando andiamo a intervenire su edifici esistenti, soprattutto laddove questi edifici magari hanno anche un vincolo storico, architettonico.
Sono quindi tutti strumenti che servono al progettista per progettare meglio, ma ciò che poi effettivamente viene realizzato in cantiere molto spesso non corrisponde a quanto progettato. Ed è per questo che in tutte le nostre certificazioni noi abbiamo definito almeno 2 audit durante la costruzione, che servono appunto per la verifica da parte terza di quelli che sono tutti questi dettagli esecutivi e quindi quelle che devono essere anche le buone regole da applicarsi durante la costruzione. Con la verifica finale, che è diventata ormai uno standard anche per altri tipi di costruzione, che è quella appunto della tenuta all'aria attraverso appunto la misura del blower door test. Chiaramente questo percorso di qualità riguarda, come dicevo, tutte le costruzioni, non viene fatto a campione e sempre di più viene applicato soprattutto agli edifici risanati. La riqualificazione, lo sappiamo, ormai è un ambito, diciamo, anche se in Alto Adige non è forse ancora così, in quanto i numeri, per esempio, delle nuove costruzioni sono ancora di più rispetto alle riqualificazioni. A livello nazionale sicuramente il trend è che si andrà sempre di più a riqualificare rispetto a costruire, anche perché uno degli, diciamo, delle grandi, come vorrei dire, regole per la sostenibilità è anche quella di non consumare più suolo e questo sicuramente l'Italia ne ha molto bisogno, perché sentendo i numeri stiamo comunque consumando. E guardando ai disastri anche. E guardando ai disastri, perché questo si traduce ogni volta che piove in disastri di tutti i tipi, chiaramente è un aspetto molto importante. Come dicevo, la riqualificazione è un tema molto di attualità, per via chiaramente anche di tutti gli incentivi che ormai sono disponibili sia a livello provinciale, dall'ufficio energia, ma anche a livello nazionale, quindi con le varie detrazioni fiscali e i vari anche conti termici per chi può accedere. La riqualificazione è sicuramente un tema però molto più delicato dal punto di vista poi progettuale ed esecutivo rispetto a un edificio esistente, che richiede quindi un approccio diverso e anche la certificazione in questo senso ne tiene conto, tant'è che abbiamo una direttiva dedicata solo al risanamento che fa proprio tutte quelle questioni di qualità che devono essere prese in considerazione quando si interviene su un edificio esistente, che sia tutelato come in questo caso, ma anche un edificio che viene completamente trasformato. In questo ambito, dicevo, è importante accompagnare i committenti, è importante che questi siano consapevoli di cosa si può fare, di quali che siano i possibili risparmi che si possono ottenere e per questo abbiamo ideato, grazie anche all'aiuto chiaramente di un supporto da parte della provincia, questo Energy Check a costi agevolati, che è una sorta di diagnosi energetica semplificata per cui un nostro tecnico su richiesta si reca presso l'abitazione, fa un'analisi e un check sia della parte strutturale, quindi di quelle che sono l'involucro, sia della parte impiantistica e sulla base di questo riesce a dare delle risposte in termini di possibili misure e quindi anche di possibili risparmi che si possono ottenere nell'applicazione di queste misure di riqualificazione. E questo è un aiuto molto importante perché molto spesso il primo impatto nei confronti della riqualificazione è proprio quello, non sapere cosa fare e non trovare qualcuno che consiglia in maniera indipendente, quindi che non sia un tecnico magari che è interessato a ottenere il lavoro, ma essere proprio un'istituzione terza che dà un consiglio indipendente su quella che è la possibilità. Questa è la parte progettuale, ma e finanziariamente? Cioè, colui che ha intenzione di realizzare questo efficientamento, riqualificazione, ha un budget? Allora, cioè, gli viene spiegato questo? A livello sì, a livello provinciale, ormai adesso non mi ricordo più da che anno, però abbiamo in atto diversi strumenti. Il primo strumento
E molto importante, secondo me, è il bonus energia, quindi la possibilità, nel momento in cui si riqualifica, di ottenere un aumento di cubatura. Questo rappresenta per circa, diciamo, i 2/3 di coloro che fanno una riqualificazione globale uno strumento utilizzato sempre, quindi 2/3 di chi riqualifica in Alto Adige. Adesso mi spiego perché arrivando ho visto tutte queste nuove costruzioni. Utilizza questo bonus che permette chiaramente di ampliare la propria abitazione e quindi di ottenere più spazio, anche, però in compenso porta all'edificio almeno a una classe C, quindi abbiamo uno standard definito. E questo è il primo strumento, non è uno strumento, diciamo, finanziario diretto, però è uno strumento che sicuramente è molto appetibile. Esatto, sì. Soprattutto in un territorio come il nostro, dove il costo dei terreni sono molto elevati, quindi avere la possibilità di ampliare il proprio edificio sicuramente rappresenta un vantaggio. Secondo possibilità sono chiaramente tutti gli incentivi diretti, finanziamenti diretti che sono messi a disposizione da parte della provincia, quindi a livello provinciale, e poi chiaramente rimangono tutti gli incentivi statali, quindi passiamo dalle detrazioni, semplice detrazione al 50%. E secondo lei quali sono i più appetibili? Super bonus. Beh, in questo momento sicuramente, al di là, come dicevo, del bonus energia, il super bonus trova tantissimo interesse, tant'è che noi abbiamo anche noi offerto questo pacchetto di servizi a supporto soprattutto di tutto questo processo molto burocratico, devo dire. Quindi fin dall'inizio ci siamo attivati per fornire questo servizio sia di check-up iniziale, di valutazione della possibilità del salto di 2 classi, accompagnamento nella fase di esecuzione e asseverazione, quindi sia dei costi che dell'asseverazione. Quindi non triangolate con banche e istituti finanziari. Ci sono anche esatto, la parte chiaramente di possibilità di fare riferimento agli istituti di credito per la cessione del credito, eccetera. E abbiamo appunto in atto collaborazioni anche in questo senso. Quello che vediamo è chiaramente il grosso ostacolo burocratico che è stato... Anche qui in Alto Adige? Sì, che ha frenato sicuramente, perlomeno all'inizio, ha molto frenato l'accesso a questo tipo di strumenti. Le ultime semplificazioni non hanno Le ultime semplificazioni non sono state tutte recepite a livello, soprattutto quelle urbanistiche, non sono state tutte recepite a livello locale perché abbiamo chiaramente alcune diversità rispetto e quindi sì, rimangono. Però riteniamo che quello che sia lo scoglio, diciamo, più importante è proprio tutto l'iter, che risulta abbastanza complicato. Lungo, difficoltoso. Lungo, difficoltoso e chiaramente forse c'è stata anche una cattiva comunicazione sul fatto che fosse così semplice, che tutti potessero, diciamo... Ad esempio sui condomini. Esatto. Quello che abbiamo visto, per esempio, è che sono partite le abitazioni unifamiliari, bifamiliari, non sono partiti in realtà i condomini. Quindi i dati che noi abbiamo rispetto a quello che noi, interessante questo. Sono partite le unifamiliari, bifamiliari, piccoli condomini, ma i grandi condomini che sarebbero, diciamo, il target poi principale di questo tipo di misura, almeno finora sono ancora limitati. Anche perché a me spiegavano, gente insomma, adusa alla programmazione, in altre regioni naturalmente, che conveniva puntare su grosse masse di progetti proprio per ottenere migliori risultati di successo, perché se insegui questa frammentazione evidentemente poi rischi di non riuscire a raggiungere nei tempi previsti il risultato e quindi nel complesso della percentuale di successo sei molto al di sotto. Faccio un esempio, Eni, Terna, Enel, eccetera, propongono iniziative da 60, 100, 150 milioni di euro, non so se mi spiego. Quindi quando tu vai a vedere, stiamo parlando a livello macro di regia, tu vai a vedere quanto utilizzi dei fondi europei, che sono, che so,
300, 600 milioni, 900, a seconda delle regioni sto parlando. Evidentemente se hai già questi colossi che entrano in campo con dei progetti su cui sei sicuro che li portano a risultato, perché hanno organizzazione, hanno tutto l'interesse. Tecnica, tutto quanto. Quindi se loro portano a casa 300 milioni su 600 è già il 50%. Se tu invece ti rivolgi alle utenze domestiche, francamente forse porterai a casa 2%, 3%. Questa è una cosa che dovrebbe essere anche meditata a livello. E voi su questo cosa proporreste? Ma quello che era stato fatto anche qui in provincia, che era stato tentato, è stato prima appunto il bonus energia. Pensavamo fosse uno strumento appetibile anche per i condomini, perché comunque con diciamo teoricamente lo è. Con la cubatura in più che potevano avere, poteva essere costruito diciamo un nuovo appartamento tranquillamente, ci poteva essere un ampliamento pari a un nuovo appartamento, insomma. Però anche questo abbiamo visto che non ha funzionato, soprattutto per le difficoltà di mettere d'accordo i condomini. Cioè, si trattava lì di una misura chiaramente che non vedevano il risultato personale, esatto, ma lo vedevano. Lo vedevano ecco, questa è una visione poco solidaristica. Sì, ma è anche un po' diciamo legata al fatto che all'interno di un condominio probabilmente hai persone anziane che non vedono sicuramente oltre un certo orizzonte e quindi dicono spiegare loro perché devono investire per poter avere in cambio un risparmio, ma un risparmio che poi è più nel lungo periodo in questo caso. E quindi diciamo che al momento sì, io confido ancora nel super bonus, confido che sì, anche questo prolungamento di cui si parla nel tempo, dedicato magari solo agli edifici. Mi dicevano che sposteranno forse fino al 2023. Comunque permetta ai grandi condomini di partire, insomma, perché molti sono stati frenati anche dai tempi, cioè dall'insicurezza di dire ok, ce la facciamo, non ce la facciamo. Anche le seconde case, no? Sì, dando invece un orizzonte temporale un po' più lungo, sicuramente tanti riusciranno, secondo me, a mettere in piedi comunque dei progetti e quindi a intervenire. Quindi casa clima, buone pratiche, giusto? Sì, la cosa interessante che sentivo un po' di tempo fa era anche, cioè è una considerazione che ho fatto proprio personalmente, che ci stiamo concentrando ad esempio col super bonus su interventi diciamo finalizzati alla riduzione di quelli che sono poi i consumi energetici in fase di utilizzo dell'edificio. Forse abbiamo un po' trascurato quello che è una nuova dimensione anche del pensare all'edificio, quindi del pensare all'edificio all'interno di un concetto di circolarità e quindi di ciclo. Comunità energetiche? Di ciclo di vita, cioè quello che ho visto anche in alcuni progetti, insomma, che ho potuto vedere da vicino, per esempio la sostituzione di finestre che erano quasi nuove, non dico nuove, quasi, solo per il fatto che ci fosse un incentivo e che quindi tu potessi cambiarli. E questo mi ha fatto riflettere anche su quello che poi sono i risultati dal punto di vista proprio della circolarità, quindi la produzione del rifiuto. E appunto in radio un po' di tempo fa sentivo questa iniziativa che è stata fatta, mi pare in Puglia, in cui hanno risanato col super bonus un intero quartiere e tutti i serramenti sono stati portati con un cargo in Madagascar per la costruzione di una scuola. E lì mi è venuta la domanda successiva, cioè finiamo per fare come facciamo con tanti rifiuti. Con gli elettrodomestici, sì. Esatto, per cui li mandiamo da qualche altra parte e ci togliamo poi quello che è il peso anche economico del è interessante del riciclo. Questo. Perché questa era un'azione di solidarietà, quindi c'era stata una richiesta appunto perché costruivano questa nuova scuola, hanno detto vabbè ci regalate questi serramenti. Però mi sono chiesta anche questo ragionamento. La domanda è anche chi costruisce la scuola? Un onlus o una fondazione? Esatto. Perché cambiano anche i conti, attenzione.
Cioè, ad esempio, i rifiuti spesso e volentieri vengono in maniera caritatevole, è un modo ironico di dire questo, quindi capite la provocazione, vengono dati ai paesi cosiddetti poveri, tipo vabbè, Madagascar, ma altre realtà anche subsahariane, eccetera, e in realtà nascondono tutta una serie di operazioni, adesso non è il caso qua perché vogliamo parlare in positivo, non in negativo, però ecco, questa mi interessa, anzi ti ringrazio di avermi segnalato questa cosa perché non ci avevo pensato. Hanno fatto un intero cargo navale e tra l'altro hanno dovuto utilizzare anche dei container particolari proprio perché le finestre rimanessero intatte per poi rimontarle in questo edificio in Madagascar, mi pare. Sì. Sì, quindi ci sarà stato anche un ritorno, evidentemente, non è solo un'operazione così di liberalità. Questo per parlare un po' anche del concetto magari di circolarità che affronterete magari nel prossimo incontro, ma che interessa anche il mondo della Scusa, una domanda, le città resilienti, sì. Hai presente per esempio Milano che hanno assunto, mi pare si chiami Pellizzari, che viene dalle Onlus, da una preparazione anche di economia ambientale e che segue la resilienza, è un modo, come dire, è un po' elegante di dire circolarità alla fine, perché sì, anche se penso ci sarà, cioè che nel termine resiliente c'è l'aspetto della circolarità, quindi del recuperare le risorse, riutilizzarle, rigenerarle, c'è anche il concetto di resilienza al cambiamento climatico, quindi c'è anche tutto il concetto di adattamento che è un altro tema che sicuramente è attuale e che a noi come agenzia interessa sicuramente per quanto riguarda il lavoro che stiamo facendo con i comuni. No, perché a me ha colpito, c'è un bel libro di Liberti, Stefano Liberti, che conosco, che è Terra bruciata, non so se l'avete letto, proprio sui cambiamenti climatici, e un capitolo dedicato alle città resilienti. E portava Milano, che però ha dei strani, ha fatto un gruppo con Cisterna di Latina, che è tutto dire, con Parma, con Venezia, con Padova, e non vedevo Bolzano. Siccome Bolzano di solito è un pioniere su questo, e voi avete la capacità tecnica per proporvi, ecco, questa potrebbe essere anche un'iniziativa che la provincia, assieme a Casa Clima, potrebbe far propria. Noi affrontiamo il tema della circolarità, diciamo, l'abbiamo affrontato ad esempio nel protocollo Nature, che è un protocollo che noi abbiamo ideato per nuovi edifici, quindi edifici residenziali di nuova costruzione, dove uno dei temi portanti e di analisi è appunto quello dell'LCA dei materiali, cioè capire quanta energia e quanto impatto ambientale è collegato alla scelta di determinati materiali che noi utilizziamo nelle nostre costruzioni. Quindi è un tema molto di attualità, soprattutto legato al fatto che nei nostri edifici si nasconde un tesoro che può essere anche recuperato. Una miniera. È una miniera, la chiamano appunto, e questa miniera per essere valorizzata poi anche per le generazioni future naturalmente richiede che sia ideata in un certo modo, quindi anche gli edifici che andiamo a costruire dovrebbero essere pensati anche poi per le fasi successive, non solo per essere degli edifici, cioè dei materiali che naturalmente rispondono a quelli che sono i requisiti di prestazione energetica, acustica o quant'altro, ma dovrebbe essere legato anche a come poi quel materiale verrà smaltito, recuperato possibilmente, e quindi come si potrà qualche esempio rigenerare. Puoi farlo su questo? Ma sicuramente un esempio che posso fare che riguarda appunto queste analisi che vengono fatte sul ciclo di vita dei materiali, riguardano da un lato la necessità di ridurre quello che è l'input iniziale, cioè avere materiali che durano molto nel tempo. Questo è una delle caratteristiche che devono avere e che fa parte anche della nostra valutazione, quindi la durabilità del materiale è molto importante. È molto importante quanta energia è stata necessaria per produrre quel materiale, quali sono stati gli impatti collegati, ed è molto importante anche capire a fine vita
se quel materiale e come potrà essere riutilizzato. Chiaramente gli orizzonti che noi abbiamo davanti sono quelli di edifici che durano in Italia 50, anche 100 anni, dipende un po' se parliamo di struttura, parliamo di parti, diciamo, che invece vengono sostituiti più facilmente. Un esempio che io cito sempre anche quando facciamo delle lezioni o comunque degli incontri su questo è un po' l'approccio che ha avuto ad esempio la Svizzera, dove ha cercato, al di là appunto di utilizzare materiali molto durevoli, ha cercato anche di fare degli edifici che siano anche flessibili nel tempo e che quindi richiedano poco materiale aggiuntivo per poter essere trasformati ad esempio da abitazioni in uffici o in altre destinazioni d'uso. Perché quello che noi pensiamo sempre è di costruire edifici che avranno sempre quell'utilizzo, in realtà non sarà così. Le nostre società si trasformano molto velocemente, le esigenze sono molto diverse, quindi cambiano, e quindi anche gli edifici devono essere flessibili per adattarsi con pochi sforzi a questi. E qui si gioca una parte della circolarità, al di là del materiale, chiaramente. Ad esempio qui il legno, che penso sia un materiale... Il legno chiaramente è uno dei materiali sicuramente principe in questa discussione, come è già stato affermato anche a livello europeo, si dovrebbe puntare molto di più su questi bio-based materials o comunque materiali non a base fossile, e in prima battuta il legno chiaramente ha il grande vantaggio di essere un materiale che assorbe CO2 nel corso della crescita della pianta e ha la possibilità, il più delle volte devo dire, non sempre, di essere poi riutilizzato nel corso del tempo. Anche qua molto dipende dal tipo di costruzione, da come viene trattato poi il legno, perché non sempre parliamo di legno vergine, parliamo magari di trattamenti che impediscono poi un riutilizzo, quindi bisogna stare attenti anche qui quando si parla di questi tipi di tecnologie, a non vedere solo, diciamo, la plastica, cosa ti macro pare su queste iniziative? Cioè materiali plastici. Materiali plastici chiaramente hanno il vantaggio molte volte della durabilità per alcuni aspetti, su altri aspetti sicuramente sono più carenti. Cioè, il bello dell'LCA secondo me è proprio che l'analisi è oggettiva, quindi non si tratta di dire, ma io direi di sì. È il più possibile oggettiva. No, noi facciamo un LCA semplificato basato su dei dati di database standard. Abbiamo la possibilità però di inserire nella nostra valutazione anche i dati da EPD che viene fatto sui materiali. Quindi sono delle dichiarazioni ambientali di prodotto in cui chi produce sottopone appunto il prodotto a un'analisi che riguarda l'intero ciclo di vita rispetto a diversi aspetti, che non sono solo gli aspetti collegati all'uso di energia, ma sono anche tutti gli aspetti di impatto, quindi emissioni, e sono anche gli aspetti, ad esempio, di utilizzo o riutilizzo di materiale, riciclabilità, l'aspetto della produzione di rifiuti. Questi sono strumenti chiaramente soggetti, sono delle valutazioni soggette a determinate norme. È chiaro che esistono anche qui comunque non è matematica, ecco, quindi... Sì, non tutti sono perfetti. Esatto, però diciamo è uno strumento che sicuramente ci avvicina a un approccio più scientifico a quello che è il tema del materiale. Le grandi città, Tokyo, Nuova Delhi, Roma mi pare 38esima nella categoria, quindi da 40 milioni di abitanti a 1-2, messi insieme sono il 3% della realtà abitativa, ma producono il 75% dei rifiuti e delle emissioni, quindi puntare su questi aspetti, come sta facendo Casa Clima sugli edifici, e riuscire a farli in una città, porterebbe dei risultati stratosferici. Proprio nel discorso si faceva prima, cioè riacciuffare gli obiettivi, non solo di spesa ma anche ambientali, su queste grosse iniziative
rispetto, non so, alla factory, Energy Factory. Mi parlavano addirittura nel sud Italia che stanno pensando a portare queste forme di autoproduzione di energia, ma addirittura di vendita agli agricoltori, ma non perché servano a loro, ma perché sopravvivano, perché hanno dei costi talmente alti rispetto alla competizione, che so, turca, greca, spagnola, per cui dicono avere questa energia non è che mi riduca i costi, mi dà un ricavo e questo ricavo mi consente di sopravvivere. Capite che stiamo parlando di cose non più materiali, cioè il prodotto agricolo che vado a collocare in un mercato o in una rete distributiva, ma sto pensando in senso finanziario, cioè una distorsione notevolissima questa. Non so se ti è capitato mai su vostre iniziative che riguardano gli agricoltori. Allora, direttamente con gli agricoltori no, nel senso che non abbiamo iniziative, diciamo, in questo ambito, perché lavoriamo soprattutto su edifici e lavoriamo su piccole e medie imprese, quindi in ambito soprattutto di diagnosi e di ottimizzazione di quelli che sono i processi all'interno delle imprese. Quindi col mondo, diciamo, agricolo in questo momento... Che è difficile. Sì, no, che non conosciamo neanche da un certo punto di vista per quanto riguarda appunto questo tipo di aspetti. Quindi su questo no, abbiamo appunto questi altri progetti con altri settori, diciamo, produttivi, però finalizzati soprattutto a una migliore, un'ottimizzazione della gestione dell'energia all'interno del processo produttivo. E questo appunto è il Clima Factory, che è appunto questo programma che abbiamo lanciato per la piccola e media impresa che vuole ottimizzare. È una nicchia, una boutique, diciamo, no? Sì, comunque è un po' la realtà anche qui locale, insomma, sì. Perché la realtà locale sono soprattutto piccole e medie imprese, sono quelle che chiaramente non sono soggette alla diagnosi obbligatoria e quindi possono avere uno strumento invece a disposizione comunque per ottimizzare e quindi risparmiare alla fine su quello che è la loro produzione o comunque il loro servizio. No, perché in altre regioni, ad esempio, rimane sempre nell'argomento energia, anche se sembra una cosa, stanno puntando molto sugli allevamenti, quindi tramite le deiezioni suine e altre tipologie di animali, intercettano il metano, lo producono. Produzione di biogas. Sì, No, ci sono incentivi notevolissimi, attenzione, tant'è che recentemente sono usciti anche dei decreti in questi mesi, stanno incentivando molto l'utilizzo sia della frazione umida del rifiuto prodotta dalle utenze domestiche, ma anche in generale l'organico prodotto dalle utenze non domestiche e da questi grandi produttori, se non trattino inquinatori, Sì. CH4, metano e tutto quello che volete, dando questi grossi incentivi, per cui, torniamo al discorso di prima, a livello finanziario l'agricoltore, l'allevatore deve pensare in maniera manageriale, cioè non ragiona più sul suo, chiamiamolo con un brutto termine, core business, cioè quello che deve fare, ma deve ragionare su costi e ricavi derivanti da questa finanziarizzazione dell'energia. È una cosa che sta cambiando un po' anche il concetto della mentalità di iniziative imprenditoriali in questo senso. Chiaro. Perché comunque cioè, quello che si cerca di fare è comunque di andare verso una produzione sempre più diffusa, perché la sostituzione delle fonti fossili con altri tipi di fonti richiede che chiaramente la produzione sia dislocata in diversi punti e quindi abbiamo anche tutto il tema per esempio l'accumulo di energia come lo vedi? Quel famoso discorso, perché qui si apre un mondo. È provocatoria la domanda. Qui si apre un mondo, perché l'accumulo è legato alle batterie e le batterie sono legate a tutta una serie di materiali che sono dei materiali comunque rari, preziosi, e con poi impatti difficili da trattare, con un ciclo di vita, questo sì, molto, molto importante dal punto di vista degli impatti.
con impatti anche dal punto di vista sociale e geopolitico, perché Quindi voi non comunque seguireste questa strada? Cioè no, l'accumulo io non dico di energia. che non seguiamo questa strada, sicuramente al momento l'accumulo è una delle possibilità che ci viene data proprio per il fatto di non avere la possibilità di utilizzare l'energia nel momento in cui viene prodotta e quindi di poter Stoccare. sì, bisogna capire anche in questo mondo quali sono le possibilità di ottimizzazione, cioè io credo che ci sia sempre una possibilità di ottimizzazione, non è detto che tutto sia bianco o nero, quindi anche qui io vedo delle possibilità di ottimizzazione comunque. Sì, su questo non c'è dubbio, nel senso che si sta anche un po' creando questa fantasia delle rinnovabili, in base alla quale ci sono tanti slogan che purtroppo non corrispondono alla realtà dei fatti, ma addirittura potrebbero anche peggiorare la situazione. Quindi quando qualcuno in maniera un po' disinvolta afferma ma va bene fare l'accumulo dell'energia perché ci vogliono queste batterie, le batterie di nuova generazione sono 4 volte migliori delle altre, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, un minimo di riflessione, e soprattutto mi è piaciuto il discorso che loro applicano dell'LCA, che sfugge a molti, attenzione, mi è successo più di una volta in sede parlamentare di sentire, posso dire, delle fesserie che meriterebbero non so, l'ostracismo a vita per chi le propone, secondo le quali la plastica è tout court riciclabile, senza che ci siano tanti problemi, e comunque qualsiasi trattamento viene fatto perché basta una norma che lo dica. In realtà bisogna entrare nel vivo, e l'analisi LCA, che sfugge a molti, ma è la base di discussione di tutto, ecco, mostra esattamente questi impatti sulle matrici ambientali e quindi anche l'alternativa ambientale, se conviene o non conviene, rispetto a delle gestioni che di solito sono abbastanza folcloristiche, giusto? Sì, quello che bisogna sottolineare è che comunque sono dei temi molto complessi, cioè bisogna sempre guardare un po' a questi temi senza una... Ideologie. Esatto, senza ideologia, questo è proprio il tema, proprio perché hanno una complessità tale per cui richiedono appunto di vederli da molte facce e con anche molte, diciamo, anche con molte competenze che non sempre abbiamo, quindi bisogna stare molto attenti a dare anche delle risposte tranchant sui temi, perché sono veramente molto complessi. E la complessità è anche nell'interrelazione che abbiamo fra un tema e l'altro, cioè si discute per esempio molto anche proprio per i temi che si affrontano adesso nella COP26 di Glasgow, per esempio sulle interazioni fra le misure di mitigazione e le misure di adattamento. Non sempre le misure che noi facciamo in ambito di mitigazione sono anche adatte per l'adattamento o viceversa, quindi bisogna stare molto attenti anche su quelle che sono, diciamo, poi le azioni concrete, le interrelazioni che hanno con tutte queste diverse dimensioni della sostenibilità, che come abbiamo visto non sono solo legate alla sostenibilità, diciamo, ambientale, ma sono legate poi alla sostenibilità sociale e alla sostenibilità economica. Quindi le 3 dimensioni generano a loro volta tante dimensioni di cui dover tenere in considerazione. È una sfida interessantissima, anche culturale. Cioè, pensate solo al dissesto idrogeologico collegato al fenomeno del cambiamento climatico, anche se qualcuno insomma, qua ci passa sopra, alla desertificazione in atto, perché è indubbio che ci sia, basta andate anche in Sicilia e vedete con i vostri occhi, per non parlare di altri stati, e soprattutto ad aspetti che vengono enfatizzati solo per moda o tramite slogan. Ecco, tornare alla concretezza, ma con una competenza che ha voglia di confrontarsi, questo è il punto, che ha voglia di confrontarsi, non rimanere, come dire, dal pulpito perché fa comodo, perché il consenso è più facile, perché parli alla pancia. Ecco, questo diventa difficile e secondo me diventa anche un motivo perché non ci sia molto impegno anche da parte politica, sì. giusto? Sì.
Cioè, quello che anche come agenzia cerchiamo sempre di fare è chiaramente di trasferire la complessità in maniera molto semplice, però ci accorgiamo che molti temi effettivamente richiedono veramente una visione maggiormente, diciamo, allargata e ampia, e soprattutto quello che si nota anche per quanto riguarda strettamente il tema delle costruzioni è l'interrelazione poi fra i diversi temi. Cioè ormai non si parla più solo di efficienza energetica, ma si parla di impatto idrico, si parla di uso del suolo, si parla chiaramente di giardini durabilità, verticali, esatto, si parla di benessere, perché ormai il benessere è il punto principale a cui... No, prima hai detto la bellezza anche, che la è un bellezza, tema, che è l'altro tema trascurato, quindi da architetto mi sento di una grande fautrice di questo New Bauhaus, quindi questo, diciamo, accostarsi al tema qualcuno tecnico. diceva ci salverà solo la bellezza. Sì, esatto, ci salverà solo la bellezza e chiaramente tanta concretezza, perché non possiamo solo parlare, ma dobbiamo anche realizzare, e nella realizzazione poi si vedono i risultati e quindi si portano a casa anche gli obiettivi che dovremmo Vedete, la portare. visione c'è, non siamo solo di fronte, come dire, a tecnici che fanno sillogismi o che fanno dei progettini o che pensano a mettere insieme dei pezzi di Lego come se fossero un mosaico, ma la visione c'è, il respiro anche degli obiettivi calati su aspetti casistici che avete. Pure Sì. nella specificità dell'Alto Adige capisco, perché non conoscevo poi certi particolarismi, che state puntando su piccole e medie imprese e edifici abitativi. Sì, è un altro tema molto importante per noi è anche quello dei comuni, e soprattutto del ruolo dei comuni anche all'interno della nuova strategia, del nuovo piano clima al 2050, quindi abbiamo un piano clima provinciale che in questo momento è in fase di discussione pubblica, quindi invito tutti a portare il proprio contributo. C'è una pagina dedicata che è www.climaland.bz in cui ognuno di voi può benissimo portare le proprie opinioni, dare il proprio contributo e quindi anche dare un input importante, una condivisione di quelli che sono gli obiettivi a livello locale. Il piano, devo dire, che è molto basato su azioni concrete, quindi si è cercato di delineare non solo i macro obiettivi, ma di andare proprio in dettaglio e vedere quali possono essere le misure concrete da attuare da qui al 2030 e poi al 2050. E in questo ambito sicuramente uno degli aspetti è anche quello legato al ruolo che devono avere i comuni nel portare avanti a livello più locale, quindi tutte queste tematiche. E da un po' di anni abbiamo in atto questo progetto che si chiama Comune Clima, con la quale accompagniamo appunto il percorso dei comuni, anche qui con una visione che non è strettamente legata solo all'efficienza energetica, quindi all'ottimizzazione, miglioramento, riqualificazione degli edifici pubblici, ma si amplia a tutti quelli che sono un po' gli ambiti di competenza di un ente locale, quindi gli ambiti che riguardano la pianificazione, gli ambiti che riguardano pianificazione non solo in ambito energia, ma pianificazione del territorio, pianificazione della mobilità, l'ambito che riguarda chiaramente tutto il patrimonio pubblico, la gestione, l'ottimizzazione sia dell'uso di energia ma anche per esempio dell'uso dell'acqua, tutto quello che riguarda il sistema di approvvigionamento a livello locale, la produzione di energia a livello territoriale, smaltimento dei rifiuti, quello che è legato. Scusa, serve una figura professionale all'interno dei comuni che sia in grado di sì, agglutinare questo programma è accompagnato appunto da una figura che è il consulente, che noi abbiamo chiamato consulente comune clima, che accompagna proprio questo, quindi non l'energy manager. Questo percorso. No, l'energy manager diciamo che è la figura poi che ritroviamo nei comuni più grandi, perché devono appunto avere l'energy manager, ma quello che noi proponiamo è appunto un consulente esterno che accompagna l'amministrazione comunale in un percorso.
un percorso che chiaramente è finalizzato, un po' come tutti i sistemi di gestione della qualità, a un miglioramento continuo. Quindi si definiscono degli obiettivi, sulla base di questi obiettivi si definiscono delle misure concrete da attuare, una volta attuate si fa una valutazione e da questo si riparte per portare avanti nuovi obiettivi e quindi migliorare nel tempo. Tutto questo è poi legato anche a un sistema di certificazione, non solo a livello locale, ma una certificazione collegata a un sistema europeo, che è appunto l'European Energy Award, che permette poi di avere la giusta visibilità e di confrontarsi soprattutto su un piano non più locale, ma anche un piano nazionale e internazionale. E quindi abbiamo accompagnato diversi comuni in questo percorso, siamo molto orgogliosi di avere il comune di Bolzano che già ha raggiunto il traguardo del Gold e che quindi sta lavorando adesso per mantenere e migliorare questo primo traguardo, e confidiamo chiaramente che nei prossimi anni altri comuni si aggiungano e quindi possano essere accompagnati su questi temi, che come dicevo arrivano anche alla mobilità, quindi tutto quello che è la gestione della mobilità. E tema importante è quello che è poi il trasferimento di questi temi al cittadino, agli stakeholder locali, e quindi l'interazione attiva che può avere un'amministrazione con quelli che sono i soggetti portatori di interesse all'interno del proprio territorio, che è un aspetto molto importante per il coinvolgimento delle persone, perché alla fine la transizione energetica si fa con le persone, non si fa solo dall'alto. Assolutamente sì. No, dicevamo prima che la nuova direttiva ha cambiato la possibilità che prevedeva per il 3% degli edifici governativi di essere efficientati e li ha portati al 3% di tutti gli edifici pubblici, quindi comuni, province, eccetera, eccetera. E quindi c'è una possibilità enorme di poter avviare questa iniziativa e anzi implementarla e di più, insomma. Per cui anche a livello europeo c'è questa sensibilità vie più, insomma, intensificata nel tempo. Quello che rimane è, insomma, la concretezza, che in altre regioni manca, ve lo assicuro, il timing, cioè la tempistica, che lascia a desiderare. Uso anche qui un eufemismo, insomma. Spesse volte quando si inizia con un progetto, il progetto magari è un progetto, come dire, studiato per consenso clientelare e non è legato a un'efficacia diretta o a ragionamenti che sono così tecnici, e quindi questo rischia di vanificare a livello nazionale tutti gli impegni che si stanno assumendo. Quindi sono molto contento che in Alto Adige ecco, non sapevo del piano energetico che appunto era, quindi siete alla fase dell'osservazione. Sì, allora diciamo che il piano clima già esisteva dal 2011 con dei precisi obiettivi e con una serie di misure. Adesso è stato attualizzato, nel senso che si è fatto una revisione, diciamo, con nuove misure, e queste nuove misure sono al vaglio attualmente della cittadinanza, quindi sono chiamiamola... Collegati al piano nazionale di resilienza Ma no? in parte, ma non in dire parte, no. in parte. Siete autonomi. Siamo autonomi. Siamo autonomi. Sì, devo dire che... No, comunque i temi sono quelli, ecco, dopo... Sì, cioè, nel senso che di efficienza energetica, c'è chi è umbilicale all'Europa in tutto e per tutto, e chi invece, insomma, cerca con le proprie forze di uscire a raggiungere gli obiettivi. Ecco, parlavate prima degli incentivi comunali, provinciali, in altre realtà vi assicuro non esistono, quindi anzi stanno rincorrendo il 110 in maniera anche chimerica tante volte. Sto parlando soprattutto di condomini, di amministratori, eccetera. Riscontro quello che ha detto l'architetto, cioè che siano soprattutto le unifamiliari o bifamiliari che hanno la possibilità di poter avviare questo. C'è una difficoltà burocratica che pensavo non ci fosse qui, dico la verità.
perché cioè le regole sono uguali no, però dappertutto. le regole vanno interpretate, mi dico. Forse allora qua abbiamo più difficoltà a interpretare le regole. No, Normalmente per noi le regole sono quelle, quindi ci atteniamo alle regole. No, è una battuta nel senso che in altre realtà insomma, ci sono disquisizioni sacerdotali su la norma, se dice questo, se dice l'altro, poi il tecnico che non se la sente di firmare perché dice c'è la responsabilità penale, per cui sì. Poi c'è la variabilità del costo delle materie prime, per cui non sono in grado di firmare il contratto perché ti dicono non sono in grado di garantirti quel prezzo e via dicendo, insomma. Sì, no, quello quello è un problema che viviamo tutti i giorni, l'approvvigionamento delle materie prime ormai è diventato, sì, un po' per il super bonus, un po' per la congiuntura internazionale, non è solo il super bonus, immagino, però anche i costi, chiaramente. No, a me dicevano, per esempio, un rottamatore di materiali ferrosi, perché esiste ancora il rottamatore, che non trovava più il ferro. E lui dava la colpa al 110, cioè perché ha detto guarda che l'alluminio, il ferro, cioè, si potrebbero fare affari d'oro dal suo punto di vista, ma in realtà mi raccontavano che c'è una forma di speculazione su questo, ma allo stesso tempo c'è stato il blocco del lockdown, per cui non hanno creato queste scorte di materiali, con la ripresa della Cina ed altri, hanno drasticamente strozzato ancora più il sistema, tanto che la Cina adesso ad esempio sta, avete sentito, passando alle fonti carbonifere, che è un assurdo, no? Perché poi cerchiamo di nascondere la polvere sotto il tappeto anziché metterci tutti d'accordo. Sì, questo è il problema che sentivo anch'io, per esempio, per il mondo del legno. Anche il legno ha subito dei rincari, diciamo, non dico 2, 3, ma anche 4 volte. Legno non ce n'è tanto. Appunto, tutti pensavamo che legno ce ne fosse tantissimo, che la tempesta Vaia avesse... Io ho fatto la Valsugana, era pieno e invece zeppo. Mi dicevano appunto che è stato il mercato americano che ha fatto tantissimi acquisti a livello europeo nel momento in cui è finito il lockdown e quindi, e quindi praticamente si sono ritrovati con poche scorte e quindi prezzi. Assurdo anche questo. Quindi sì, non sono solo dinamiche locali, sono sempre più dinamiche globali anche per quanto riguarda i prezzi. Sembrano cose, come dire, quisquiglie, ma in realtà la scatola delle scarpe viene bene se fatta con legno di betulla, non so se lo sapete, cioè la carta che deriva perché si plasma meglio, eccetera. Io ho conosciuto anni fa un grande broker di carta che comprava quantità enormi dal Canada, proprio di scarti di carta, proprio perché dovevano fare queste scatole conformate in un certo modo. Quindi capite la stranezza di certe operazioni. E soprattutto mi spiegava che ai tempi d'oro, tempi d'oro per lui, quando non c'era il web e quindi una comunicazione così veloce, lui comprava la carta subito dopo le elezioni americane, dove c'era un forte consumo di carta per comunicazione, tutto quello che volete. E lui faceva queste scorte e le portava in Europa ed era diventato il maggiore importatore di carta dall'America. Quindi, capite cose strane, cosa succedono? Parliamo di legno, ma poi la carta, ma poi sulle scatole delle scarpe, ma poi sono tante altre cose. Ecco. Quindi è una situazione interessante, proprio perché è complicata, perché è difficile da capire, ma allo stesso tempo come dire, difficile da controllare. Sì, che ha ripercussioni poi a livello locale, per cui ti ritrovi a non dover far partire il cantiere perché non hai la materia prima. Brava, perché non siamo più trasformatori, ma siamo commercianti. Questa è la verità. Quindi anche questo è un problema che stiamo affrontando, diciamo un po' tutti. Sì, assolutamente sì. Volete che continuiamo? Beh, intanto ringraziamo l'architetto che è stato molto brava. E anzi, ringrazio lei per l'input. Mi ha dato tutta una serie di particolarismi che non conoscevo, per esempio questa del Madagascar, adesso vado a fondo. No, io volevo solo concludere con questo riconoscimento che abbiamo avuto proprio quest'anno del premio Pubblica Amministrazione Sostenibile e Resiliente 2021 proprio per il programma per i comuni
quindi come iniziativa diciamo che è risultata qui diamo una significativa medaglia. per misurare la sostenibilità in questo ambito. Ecco, allora, visto che ci stiamo avviando alla conclusione, vi ringrazio ancora perché è stato bellissimo e molto interessante ascoltarvi. Non mi ero mai avvicinata a delle tematiche così addentro, diciamo, e così tecniche, ma ho potuto apprezzare e mi si sono aperti dei mondi, ecco, in merito anche alle energie e soprattutto a queste relazioni tra il costruire l'energia, il ciclo di vita di un'abitazione, quello che dobbiamo sempre vedere in prospettiva, ecco, non fermarci sul momento. Questo è un nuovo modo, anche una nuova educazione che dobbiamo imparare in questa famosa transizione, questo passaggio oltre a questo limite che ci siamo un po' costruiti nel tempo, ma che probabilmente invece sarà una grande sfida riuscire a superarlo tutti insieme. Complimenti per il premio e ringrazio tantissimo anche il nostro ospite, il dottor Piero Bon, perché è riuscito con le sue domande e con i suoi interventi a rendere molto dinamico questo dialogo. Ricordo alle spettatrici e agli spettatori che ci hanno seguito anche in diretta che questo è un video che potrà essere rivisto diciamo, sui social, sul canale YouTube della biblioteca, e quindi non andrà perso, ma sarà godibile e soprattutto la biblioteca accompagnerà questa visione con dei suggerimenti di lettura e con delle indicazioni bibliografiche. Ancora grazie e un arrivederci alla prossima puntata che è domani 4 novembre alle 18 su questo canale e presso il Centro Trevi. Grazie ancora a voi. Grazie a lei. Grazie.